Mi sta mettendo le mani addosso? Riprenda tutto, lei mi sta mettendo le mani addosso. Non sia così severo. Io le devo chiedere di fare gli auguri ai nostri telespettatori, caro Antonio. Auguri a tutti, buone feste a tutti quanti di cuore. Ma sarà un buon 2017, Antonio? Sarà un buon 2017, per tutti tranne che per Emiliano. È sempre così. Antonio, lei che tiene per noi la contabilità, quindi un ruolo fondamentale, è tutto in ordine, le chiedo? È tutto in ordine, tutto perfetto. Ma oggi non parliamo di soldi, lanciamo quindi i nostri prossimi servizi con i migliori nostri auguri. Buone feste a tutti. Beh, siamo a Bassano, abbiamo toccato gli amici alpini, abbiamo salutato il sindaco, non potevamo non chiudere questa terra, forse la più famosa e apprezzata per la grappa. Una famiglia storica, la Nardini, mi trovo in compagnia del dottor Antonio Guarda Nardini, una tradizione ormai secolare, mi viene da dire. Sì, diciamo che Bassano è legato al mondo della grappa e Nardini è legata a Bassano. Siamo stati la prima distilleria in Italia e appunto abbiamo iniziato qua sul ponte di Bassano e ci siamo ancora dopo quasi 240 anni. Questa passione per la grappa? È una persona che ormai noi siamo in 7ª generazione e fa parte di quello che siamo. Io odio il termine DNA, però in questo caso proprio si tratta di DNA. Un anno che forse ha tante cosine da dimenticare, da mandare giù. Cosa c'è di meglio di una grappa? Quali consigli? Allora io direi che il 2016 è stato un anno decisamente bisestile, con tutto quello che comporta, però lo lascerei molto volentieri con una riserva di 15 anni. Prima del brindisi, velocemente una chicca, qual è la più storica delle Nardini? Forse le origini della Nardini? Beh, dunque la Nardini originariamente siamo del Trentino, per cui a Bassano siamo scesi nel 1779, per cui siamo diciamo recentemente qua. La grappa storica è la grappa bianca normale, quella tradizionale che ormai si trova abbastanza in grande distribuzione. Diciamo che le grappe invecchiate che abbiamo introdotto nel primo dopoguerra, state anche i primi a farle, è forse un simbolo anche un po' più qualitativamente più valido di quello che è la nostra produzione. Quindi non rimane altro che fare gli auguri ai nostri telespettatori con un brindisi. Sì, sicuramente, e diciamo un augurio di buona fine con una 15 anni Nardini. Ma sento dei campanili, degli stridi, sento dei rumori provenire da questo albero di Natale, non riesco a capire cosa sia. Oh mamma mia, ma mi fai capire cosa sta accadendo tutto? Cosa ci facevi qua dietro, Lorena? Sono nascosta. Senti Lorena, tu sai che oggi il mio compito è essere un po' il traghettatore, quello di fare il traghettatore, farvi conoscere un pochino i nostri telespettatori perché sono l'anima di ciò che è il gruppo editoriale TV7, amministrazione ragazzi, fondamentale, se manca qualcosa sono guai. Che anno sarà secondo te? Speriamo un ottimo anno. Lo diciamo ai nostri telespettatori facendo i migliori auguri? Speriamo un ottimo anno, continuate a seguirci e tanti auguri. Con questi occhi azzurro mare che mi sanno anche ingannare, andiamo a vedere altre lande, ma chissà, magari molto speciali. Siamo con Massimiliano, l'ideatore di questa manifestazione giunta alla 4ª edizione che si chiama Treviso on Ice, insomma il villaggio di Natale di Treviso. Da cosa nasce l'idea per questa manifestazione? Era una ancora delle poche città dove non c'era la pista del ghiaccio e ci siamo dati da fare per riuscire a realizzare questa idea che abbiamo avuto insieme all'amministrazione che ci ha dato una mano in tutti i sensi, ci ha messo a disposizione tutto quello che avevamo bisogno a disposizione, ce l'ha messo a disposizione e noi abbiamo fatto questo piccolo villaggio di Natale. Ecco, ci sono attrazioni soprattutto per bambini, però anche insomma, per ragazzi, insomma, soprattutto ci dite nelle vacanze natalizie è sempre molto frequentato. Sì, sotto adesso il lavoro, diciamo che il periodo più buono per il villaggio di Natale è da quando finiscono le scuole, per tutto il periodo delle vacanze. Il sabato e domenica abbiamo riscontrato una discreta affluenza, per noi va bene così, cioè siamo caricati, se ce ne fosse un po' di più ancora meglio, però va bene. E in più abbiamo una convenzione con tutte le scuole del comune di Treviso, tutte le superiori che vengono qua in base a come prenotano le professoresse alla mattina a pattinare a gratis, dove è una cosa che offriamo noi insieme al comune. Un augurio a tutti i telespettatori di TV7 Triveneta.
A TV7 Treveneta auguriamo un buon Natale e un felice anno nuovo e divertitevi tutti. Ovviamente vi aspettiamo qua al villaggio di Natale Treviso on Ice. E adesso la consegna di un premio speciale, seguitemi. Ma starà dormendo o starà lavorando? Sempre al buio la nostra Elisabetta Corazza, eccola qui. Elisabetta, le conferisco il premio miglior intervistatrice dell'anno 2016, lo accetta? Grazie mille. Lo accetta. Però te lo meriti più tu, Facciamo gli auguri, grazie, io lo prendo volentieri. A parte queste gag, facciamo gli auguri ai nostri telespettatori, un anno sicuramente impegnativo quello del 2016, sia sotto il profilo di cronaca, vedo che infatti lei è ancora impegnata sul pezzo, e anche sotto quello sportivo. Facciamo auguri, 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 e che il 2017 sia migliore di quanto è stato il 2016. Ha ricevuto tutto da Babbo Natale, faccio un po' l'impiccione. Vediamo, no? Qualcosa deve ancora arrivare. Soprattutto devono arrivare i nostri... Il mio regalo, è vero? Oh, mi sono dimenticato, stavo dicendo, devono anche arrivare i prossimi servizi. Ciao a tutti. Making a list and checking it twice. It's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch how, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Yes, he's coming. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Oh, you better watch out now. You better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Yes, he's coming. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale a tutti. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale, Padova! Adesso vi porto nell'ufficio del nostro direttore Giorgio Borghini, seguitemi. Padova sarà forte, il Padova vincerà, chi lo sa? È lui che lo sa, guardate quanti regali che ha qui il nostro Giorgio Borghini. Quanti regali, guarda i regali che mi hanno portato. Questi sono tutti i regali della redazione che mi vuole molto bene. Emiliano mi ha regalato questo e poi anche quel pacchetto, hai visto Marco, quello lì sotto lì. E poi c'è la spia di Nicola dietro le quinte che ci sta guardando, perché poi io so che farò tutto il lavoro dietro le quinte, vero no Emiliano? Tutto bene? Questo speciale di Natale è veramente divertentissimo, anche perché vi facciamo delle improvvisate. Mi hai preso la sprovvista, perché ho tutto un disastro sopra il mio ufficio. Poi io quando voglio, quando voi mi riprendete, non voglio che ci sia Nicola dietro le quinte che sta lì e fa la spia, che si tocca i capelli, che contesta. Voglio che venga anche lui nell'ufficio e che sia presente a quello che facciamo, che abbia il coraggio delle proprie azioni. Dopo lo pizzichiamo. Giorgio, io scherzavo, ridevo, dicevo questo Padova, sarà un Padova vincente anche l'anno prossimo? Credo, spero di sì, non lo so, spero di sì. E il Padova farà bene,
vincerà il Venezia, credo, vincerà il Venezia nel nostro territorio, il Padova farà bene per quanto riguarda lo sport, però la cosa bella è che la redazione va bene e il telegiornale condotto da Emiliano Schicalli è straordinario, guardatelo perché è davvero... Questa è la puntata di Natale, non di Carnevale, ma lei è generoso. Sono generoso. No, dai, va bene tutto, va bene. Salutiamo i nostri telespettatori e da buon professionista lancia tu i prossimi servizi. I prossimi servizi ne abbiamo fatti tantissimi, so che Nicola e tutti i tecnici Marco li stanno montando, adesso non so quali sono, però lancio i servizi, però prima faccio davvero gli auguri di un Natale sereno, ricco soprattutto di salute e che sia un Natale per tutti delizioso, uso questo termine, auguri davvero di cuore. Dalla redazione di Pantheon Verona un augurio di buone feste e buon Natale a tutti i telespettatori di TV7 Triveneta. Auguri! Stiamo un po' concludendo il nostro tour a Vicenza, ma tanto saranno ancora le sorprese con i nostri collegamenti. Ci troviamo insieme all'assessore alla partecipazione per il comune di Vicenza, Anna Maria Cordoba, che ci illustra un pochino questo mercatino natalizio. Sì, questo è uno dei mercatini che ci sono all'interno del centro storico a Vicenza. Abbiamo voluto metterli in vari punti strategici anche in modo di accogliere i turisti che arrivano. Siamo in Piazzale De Gasperi, vicino alla stazione, e c'è un bellissimo mercatino fatto quasi completamente da prodotti artigianali fatti a mano. Quindi oggi che è Natale, queste persone che potranno passare per questa zona della città vedranno dei pezzi di artigianato locale e non fatti a mano da queste persone. Ma rimane soltanto oggi che è Natale o potremo insomma con più calma venirvi a trovare ancora? Verrà proposto anche dopo Natale fino all'Epifania, ci saranno dei mercatini sparsi in Piazzale delle Erbe, in Corso Fogazzaro e in Piazzale De Gasperi. Assessore, ho sentito dire anche voci di corridoio che ci sono tantissimi presepi dislocati qua e là per Vicenza, è vero o no? È verissimo, a Vicenza tutti gli anni viene fatta la via dei presepi dove all'interno di un opuscolo potete trovare tutti i presepi più caratteristici e particolari della città. Il Giornale di Vicenza tra l'altro fa anche una premiazione, quindi chi vuole partecipare a questo concorso potrà rispondere e dire qual è il presepio più bello. Vorrei segnalare anche la zona del quartiere di Maddalene dove in tutto il quartiere, nelle vie del quartiere sono stati allestiti dei presepi e si possono visitare, vale proprio la pena fare una passeggiata e vederli tutti. Assessore, a volte la magia ha spuntato magicamente l'opuscolo. Eccolo qui. È la magia del Natale, tanti auguri allora. Buon Natale a tutti, di un sereno e felice Natale. Eccola, sta scendendo a fare il telegiornale di Natale la nostra Alice Bragantini, uno dei volti noti della nostra emittente. Alice, tu sei anche un'esperta, oltre che notizie di cronaca, di insomma vini, quindi dacci un consiglio, oggi con cosa brindiamo, ma soprattutto anche a Capodanno. Beh, dipende. Allora, innanzitutto per gli antipasti io consiglio un buon Franciacorta, valorizziamo il vino del nostro territorio. E poi, con i primi piatti si potrebbe optare per un bianco corposo, soprattutto se farete dei cappelletti in brodo, piuttosto che insomma un altro piatto della nostra cucina. E poi con i secondi, che solitamente sono di carne, opterei per un buon Amarone, un Valpolicella superiore o ripasso. Alice, ognuno sta facendo i propri auguri. È di Verona. Vuoi salutare gli amici, gli affetti che sono a Verona e naturalmente tutti i nostri telespettatori? Assolutamente sì, tanti auguri di buon Natale a tutti voi che ci state seguendo da casa. Ci godiamo altri servizi che abbiamo realizzato per loro che ci stanno seguendo? Sì, vediamo i servizi dei colleghi. Dai, auguri in friulano. Non lo so in friulano. Non lo so. Tanci augurs. Di buon Natale. Tanci augurs di buon Natale. Nadal. Tanci auguri di buon Natale. E di buon anno. Mister, non posso ricordare così di troppo. Buon anno. Dai, di buon anno. Di buon anno. Di buon anno. Grazie mister. No, grazie mister. Aduc.
E ancia? E ancia. Ali, questi fameis. Oh, e ancia? E ancia. Ali, questi E questis. fameis. Fameis. Papà, figlio. Pari, mari, dai, e fiori, dai. Pari, mari e fiori. Oh, giudicato, bravo. Grazie mister. Più un anno dopo. Grazie. Per Natale. Poi dopo. Complimenti. Come si dice voglio giocare? Calma. Oh, Ulisuia. Ulisuia. Però Però bisogna bisogna che vi lo meriti. È sta male quella lì. Non mi piace, è troppo difficile. La seconda, no, ma la prima era meglio, Oh. Marco, hanno salutato proprio tutti del gruppo editoriale. Esatto, mancavi proprio tu che mi hai fatto da accompagnatore in questo speciale natalizio. Esatto, un saluto a tutti, tanti auguri, buon Natale e felice anno nuovo. Ma si capisce che lavoro fa? Di cosa si occupa Marco? Penso proprio di sì. Proseguiamo con il prossimo servizio. Sono appassionata da diversi anni, ne faccio anch'io e diversi con materiale appunto informale e mi diverto parecchio, ma mi diverto anche a poter presentare con queste mostre altri presepari o presepisti che, come vedete, presentano delle opere presepali veramente interessanti e tutte diverse tra loro. Quest'anno è la seconda volta che abbiamo una mostra al Municipio di Mestre e abbiamo anche un allargamento all'Istituto di Santa Maria della Pietà a Venezia, in Riva degli Schiavoni. Allora, quest'anno c'è anche questa collaborazione col gruppo Fermodellismo di Mestre, con cui l'anno scorso abbiamo avuto dei contatti, dei coinvolgimenti. Molto particolare è il presepe ambientato in Piazza Ferretto, una Piazza Ferretto degli anni 20, con naturalmente la torre in primo piano. Un altro presepe molto particolare, molto caratteristico, anche qui negli anni 30 al cavallo della ferrovia della giustizia a Mestre, pongono in evidenza sempre questa attenzione verso il territorio metropolitano. Ci troviamo qui alla mostra dei 100 presepi a Spinea. Non solo dal punto di vista artistico, ecco, il presepe ci rivela la bellezza di chi l'ha costruito e quindi anche la bellezza di chi osserva poi queste opere. Credo proprio che riproporre il presepe nelle nostre città, nelle nostre case, sia proprio il segno che ancora abbiamo bisogno di Dio nella nostra vita. Veronica si sta facendo un po' pregare, cari telespettatori, ma lei ha un animo generoso e nobile. Io ora ve la presento. Veronica, un saluto per Natale ai nostri telespettatori. Con chi sei collegata in cuffia? Con Houston? Con la NASA? No, ahimè no. Auguri a tutti, ciao, vai. Tutto ciò che è social, ragazzi, tutto ciò che è social, perché dovete sapere che il gruppo editoriale TV7 naturalmente ha anche le sue pagine Facebook e non solo, è la nostra Veronica. Proseguiamo quindi con gli auguri e con i nostri servizi. Buon Natale, auguri. Nel nostro tour di Treviso, tappa d'obbligo è al Palaverde. Siamo qui col coach Mazzanti e le chiedo intanto, faccio i complimenti per lo scontro contro Modena e se siete pronti contro il big match contro Bergamo, insomma. Ma siamo reduci da un 3-2 importante fuori casa e adesso ci prepariamo per una partita importante in un giorno di festa e quindi stiamo preparando per fare una bella festa insieme al nostro pubblico. E cosa vi aspettate di trovare sotto l'albero? Io chiedo se c'è un posticino per me in squadra, perché sono un'ex giocatrice, come posso, se avete bisogno, magari anche come raccattapalle, ma voi cosa invece vi aspettate dall'anno prossimo?
Ma dall'anno prossimo ci aspettiamo delle opportunità importanti ed è un augurio che ho fatto anche alle ragazze di sfruttare tutte le opportunità che avremo, e penso che è il miglior augurio, quello di avere opportunità di poterle sfruttare tutte. Cosa auguri ai nostri telespettatori di TV7? Di avere un anno pieno di opportunità e di saperle sfruttare al meglio, perché poi non sempre tutto ciò che è male alla fine produce una cosa negativa, e quello che si deve imparare dalle sconfitte è proprio questo, che anche la sconfitta è un'opportunità importante per poi imparare a vincere. Siamo col capitano delle Pantere, Serena Ortolani, è un grande piacere per me incontrarla e esserci vicino e finalmente intervistarla. Allora, un bilancio sull'anno, complimenti per la vittoria contro Modena e in bocca al lupo per quella che verrà a Santo Stefano contro la Foppa. Insomma, un bilancio di quest'anno. Beh, diciamo che per adesso è stato un bellissimo anno, siamo secondo in classifica e quindi un secondo posto dove abbiamo lottato, ce lo siamo guadagnate, abbiamo perso solo 2 partite nel campionato e penso che sia l'andata migliore che abbia fatto nella mia vita, e niente, c'è l'ultima da giocarsi contro Bergamo, sappiamo che è una grande squadra, anche se comunque la Supercoppa è andata bene per noi, però sappiamo che comunque lotteranno fino alla fine. C'è da giocare al 100% e niente, per festeggiare poi il Capodanno. Io ti chiedo se trovi un posto per me in nazionale, io ci credo ancora, prima o poi un buchetto, e mettici una buona parola e vi auguro un buon Natale a voi. Grazie mille a tutti, buon Natale, buone feste a tutti quanti. Ed eccolo proprio qui il nostro Denis Maran, che insieme al sottoscritto ha girato per intrattenervi in questo speciale natalizio un po' tutto il Veneto, è vero Denis? Ma sì, ma da Treviso a Verona, a Venezia, sono andato un po' ovunque, mi sono fatto un bel tour del Veneto, ma devo dire che ho scoperto davvero alcune cose molto carine, molto simpatiche, quindi è stata veramente una bella esperienza passare il Natale con i veneti. Senti, ma qual è stata la cosa che più ti ha colpito? Ma ci sono state tante scenette veramente carine, divertenti. Ricordo per esempio a Venezia che siamo andati dal Vecchio Berto. Il Vecchio Berto ci dicono che è uno dei gondolieri più famosi, più particolari, più simpatici, e ovviamente abbiamo strappato anche un giro in gondola non tanto voluto da parte sua, ma da parte nostra è andata ovviamente molto bene. Dennis, non sveliamo troppo, quindi continuate a stare in nostra compagnia. Altri contributi? L'augurio ai veneti in queste occasioni, si augurano un sacco di belle cose, però penso che la cosa fondamentale, e veramente lo faccio di cuore, ai veneti è augurare la salute. Ho fatto un investimento nella mia vita nel curare bene i veneti, o meglio di fare in modo che siano curati bene, e la prima cosa che auguro a tutti è la salute. Chi non ce l'ha o è in difficoltà, auguro veramente di cuore che possa risolvere le proprie ansie e anche le proprie difficoltà personali. E dopodiché io spero che questo Natale sia trascorso dai veneti in famiglia, vicino alle persone care, e che sia un Natale, come si dice, di pace e di tranquillità. Auguro un 2017 sfavillante, nel quale si possa lasciare alle spalle definitivamente questa crisi, e gli indicatori ci sono, come dico sempre io, dopo la pioggia viene il sereno, ma che sia anche un 2017 che porta a tutti noi tanta autonomia. Noi ci stiamo giocando la storia del Veneto con il referendum dell'autonomia, quindi sarà anche l'occasione per incontrare i milioni di veneti durante questa primavera. Vogliamo celebrare il referendum, è il referendum dei veneti, saranno i veneti poi a decidere se vogliono l'autonomia del Veneto oppure no, ma avranno questa occasione servita unica nella storia, perché siamo l'unica regione che è stata per prima autorizzata a questo referendum. E poi il 2017 che sia l'anno nel quale si realizzino i sogni, i progetti, le progettualità, e un pensiero particolare va alle persone in difficoltà, agli anziani, alle persone che comunque magari hanno necessità di assistenza, e un saluto veramente di cuore lo faccio ai tanti giovani, con la speranza che i giovani possano trovare sempre di più opportunità in Veneto. Non siamo convinti che i giovani vadano via perché sono dei rompiscatole in Veneto, ma noi amiamo i nostri ragazzi e le nostre ragazze che restino qui, e facciamo di tutto per creare queste opportunità, quindi che sia anche per loro l'anno dell'occupazione, l'anno della realizzazione dei loro progetti professionali e formativi. Ma forse abbiamo esagerato, guardate che pacco, ma lei se lo merita, lo appoggio qui. Lei chi? La nostra belle Maris, che da poco è diventata anche per la seconda volta mamma, e quindi insomma salutiamo tutte le mamme e i bimbi. Auguri a tutte le mamme e a tutti i bambini, spero che Babbo Natale vi abbia portato tanti doni bellissimi.
Allora Belmalis, oggi è Natale, sei ancora dietro a lavorare, ma insomma sei proprio la classica mamma lavoratrice italiana. No, scusa. Si emoziona la timidezza e anche la modestia. Noi continuiamo naturalmente con i nostri video, restate sempre in compagnia di Belmaris Kasen e del gruppo editoriale TV7. Auguri sinceri di buon Natale a tutti i veneti e alle nostre comunità venete all'estero e anche a chi vive e lavora onestamente nella nostra terra. Dice un proverbio armeno che per fare l'albero di Natale ci vogliono 3 cose: gli ornamenti, l'albero e la fede nel futuro, qualcosa che ci motiva ad andare avanti e superare le difficoltà e i momenti difficili. Il coraggio dunque per far fronte al presente e ai problemi che ciascuno di noi vive quotidianamente, ma anche la speranza di riuscire a risolvere situazioni complesse o che ci pesano. L'augurio che faccio a tutti è quello di poter vivere giorni sereni, sgombri da ansie e da preoccupazioni. Buon Natale a tutti, buon anno e speriamo in un 2017 pieno di soddisfazioni per tutti quanti. Beh, vi ho presentato tutta la nostra famiglia, potevo dimenticarmi della nostra dirigenza, Alex Kasen, 40 anni di un emittente che naturalmente raggiunge tutto il territorio. 40 anni di audiovisivi vissuti con passione e sono stati 40 anni bellissimi. Inizia quest'anno il 40° anno, un 40° dove faremo grandi cose insieme, perché quello che ci ha sempre contraddistinto e quello che ci ha sempre portato a fare un passo più in là è quello di andare avanti tutti insieme noi della squadra, questa grande famiglia che avete intervistato durante questa bellissima trasmissione, ma 40 anni insieme ai nostri telespettatori, perché sono loro che ci danno questo stimolo, sono loro che ci chiamano, ci chiedono, ci spingono ad andare un po' più in là. Quindi 40 anni che abbiamo vissuto bene, direi con appunto grande passione, e ne vivremo, speriamo, altri 40 con anche nuove tecnologie, perché la nostra forza è stata quella poi di rinnovarci, di cambiare, di fare cose in più, dalla realtà aumentata al sito internet particolare, ai social media, e quindi ecco che saranno tante le novità che vedremo quest'anno. Forse abbiamo visto che c'è stato un incremento della famiglia verso la sponda veronese, dove dei bravissimi ragazzi si sono uniti alla famiglia di TV7, e ce ne saranno altri poi nel corso dell'anno. Facciamo un mestiere complicato, un mestiere che è molto variante nelle sue diversità giorno per giorno, dove succedono cose ad un ritmo pazzesco. Abbiamo delle difficoltà che qualche volta in altre aziende non ci sono, ma che affrontiamo tutti insieme. E quest'anno infatti ne abbiamo vinte molte di queste difficoltà, ed è stato un successo di tutti, un successo nostro, della famiglia, ma un successo anche del telespettatore, che in questo modo ci vede e speriamo ci apprezzi ancora per tanto tempo. Quindi approfittiamo per fare un augurio veramente di cuore ai nostri telespettatori per un sereno Natale. Ne abbiamo bisogno tutti, abbiamo lottato tutti, perché quello che è stata la nostra lotta è stata anche la lotta quotidiana di queste famiglie, di queste persone, di altri imprenditori che hanno vissuto questo 2016 in maniera importante, spesso molto molto difficile. Allora il nostro ruolo di informare bene la gente, cercando di essere super partes, come si dice, no? Quindi essere imparziali, invitando tutti, dando spazio a tutti, serve anche a dare in qualche maniera informazione e conforto, perché no, a queste persone. Quindi andiamo avanti insieme, ce la faremo, sarà un anno 2017 molto interessante, strepitoso sicuramente per tutti, quindi buon Natale e tanti auguri di buon anno nuovo a tutti quanti. E io ci aggiungo che il gruppo editoriale TV7 ama anche gli animali. Ah, siete voi. Siccome ne ho combinate davvero troppe oggi, mi hanno messo a montare insomma le luci, a sistemare le telecamere. Vabbè, non è un problema, l'importante è che voi vi siate divertiti e che insomma sia stato uno splendido speciale natalizio quello che abbiamo confezionato per voi amici che ci seguite. Bene, io vi saluto, vi ringrazio, a nome del gruppo editoriale TV7 buone feste e restate sempre con noi.